Au, che c'è? Nessuno te conosce con me Ho già capito tutto Da quando ti hanno detto che sono matto C'è paura di qualche mia pazzia Magari che del botto vada via GOL! Chi ha segnato? Cassetti! GOL! Nel amoro di te Cassetti! GOL! Cassetti! GOL! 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 E l'avevo detto Elio! Te l'avevo detto Elio! M'è innamoro di te Lo devo fa' per me Mi serve l'emozione Sì! Sì! Gliel'avevo detto prima Gliel'avevo detto Sì! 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 Sì Camilacci, Milano Sì! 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 Sì!